Da così a così. Facciamo insieme il minestrone di verdure. Prendiamo una pentola bella grande. Iniziamo tritando mezza cipolla, un paio di carote e un paio di coste di sedano. E tagliamo a cubetti anche una bella zucchina e un paio di patate. Io ci metto anche un po' di legumi, questi sono 200 g di fagioli surgelati e 200 g di piselli. Aggiungo anche qualche foglia di bietola tagliata a pezzi, questi sono circa 100 g. A questo punto ricopriamo tutte le verdure con l'acqua, ne servono circa 2 litri. Portiamo tutto sul fuoco. Aggiungiamo un cucchiaio di sale e io di solito aggiungo anche mezzo cucchiaino di bicarbonato che fa rimanere le verdure belle verdi. Aspettiamo il bollore e dal bollore il minestrone deve cuocere circa mezz'ora. Poi durante la cottura aggiungeremo altri ingredienti, poi vi faccio vedere. A questo punto possiamo arricchire il minestrone con degli ingredienti facoltativi. Io aggiungo sempre un po' di pomodoro, questi sono 100 g circa di polpa di pomodoro. In alternativa si può utilizzare un cucchiaio di concentrato di pomodoro oppure un paio di pelati e romperli direttamente all'interno del minestrone. Poi, se vi piace, per dare un tocco di sapore in più si possono aggiungere anche dei funghi. Questi sono un mix di funghi surgelati, ne bastano pochissimi. E facciamo finire di cuocere. Come avete visto io non ho ancora aggiunto olio perché l'olio preferisco metterlo a crudo, quando il minestrone è già pronto. Però se preferite si può fare un soffritto dopo che abbiamo tritato sedano, carote e cipolla. Poi aggiungete il resto delle verdure e ricoprite con l'acqua e fate cuocere il minestrone. Poi il segreto della nonna. Vi ricordate che le nonne tenevano sempre da parte le croste di parmigiano di grana? Perché poi dopo le mettevano nel minestrone, quindi fate così anche voi. In cottura si sciolgono un po' e rendono il minestrone ancora più saporito. Un'altra cosa che si può fare quasi a fine cottura è aggiungere una pastina oppure del riso. Una volta si usava pure spezzettare direttamente gli spaghetti dentro. Poi quali altre verdure si possono utilizzare? Sfruttiamo quelle di stagione. Io ad esempio adesso ho messo la zucchina, però si può utilizzare la zucca. Poi perché no, magari in inverno si può arricchire anche con della verza oppure con del cavolfiore se vi piace. Un ultimo trucchetto per far piacere un po' di più il minestrone ai bambini. Provate ad aggiungere del mais. Il mais in scatola, a fine cottura lo sgocciolate, lo lavate e lo aggiungete al minestrone. Assaggiamo, aggiustiamo di sale e mettiamo l'olio.